chiama? Gioia. Gioia. Questa è arrivata tanti anni fa. Non lo so se c'era già quando sono venuto. 11 anni. 11 anni. Tramite un'amica di Claudia. Sì. eh, Daniela? No. no. Puoi scrivere? Sì. Dopo ti faccio vedere. Quindi questo muro è molto spesso, vero? Sì, sì, guarda, apri la porta, li vedi. Ah, così? Quello è il muro. Veramente? Sì. Saranno più di 50, Sì. 60, 70. Sì, Sì. sì. Oh. E qui c'è la cantina. Ma scorsa volta quando sono venuto c'era già questo? Parte. Sì, c'era, sì. Però non c'era questa. Ah, salame anche. Questi vini sono vecchi? Sì, quelli sono vecchi, sì. Salame hai fatto tu? Questo è salame di capra. La carne mia, poi l'ho fatta Hai fatto sì, fare? ho fatto macellare la capra e poi ho fatto sui salami. Ci siamo quasi, eh. Sì. Erano le 10, adesso sono le 52, quindi 10 minuti neanche. Adesso comincia a bollire l'acqua, no? Sì, l'acqua bolle, diciamo che ci siamo. Sì. Ok. Ok. Poi No, ingredienti. farina di mais, Sì. sale, Sale. grosso, Sì. e cannella Cannella. per girare. Sì, sì, perfetto.
posto. Quanto tempo? 40 minuti hai detto? Sì, anche un'ora. Per farlo Anche bene. un'ora? Sì. Cioè, cosa Però dipende? 40 minuti va bene. Cosa dipende dalla lunghezza del fiamme? No, Ad esempio, massimo di persone, quanti siete? Quanti siete? Qui? No. allora, a parte la CIA del Novecento che ha un numero basso, perché sennò verrebbe casino. Poi una tavola unica così, Sì, sì. quindi il massimo per la cena è 20 persone. Mm. Se no anche... Quindi più che fai diventa più duro. Se evapora l'acqua, bisogna girarla bene sotto. andare sotto. Sì, se no brucia. Poi fa una crosta tutta intorno. Sì. Ci vuole tanta forza? No. Vuoi provare? Sì. Sto facendo bene o... Benissimo, Sì, Takao. Sei un esperto. Ti chiamerò spesso. Qui dentro c'è solo la farina di mais, c'è qualcos'altro. Farina di mais. Ok, per spegnere questo... Sì. Sempre lo stesso? Sì, qua o qua. Il giro che... 20 minuti passati. Quindi più che vai avanti diventa più duro. più duro, sì. Allora, adesso la polenta è cotta e quindi la giriamo qua sul gardichette, così si chiama in questa zona. Il dialetto? In dialetto, Sì. gardichette, sì. Che anziché essere un asse semplice di legno, è legno intrecciato e fa respirare la polenta da sotto. Ah, ok. Per cui sotto rimane sempre bella, tutto uguale, insomma. Se no, chiaramente se fosse sotto un pezzo di legno non respira. Cosa vuol dire respirare? Nel senso che il vapore passa anche sotto, no? Se no, Se non passa il vapore, cosa si e alla fine se la lasci lì un po', sotto diventa più compatta. No? Ah, ok. Allora, adesso si No, fa ma così. poi il vapore ti bagna enormemente, si appiccica. Sì, si asciuga più facilmente anche. Si usa uno straccio bagnato, così vedi? È bagnato. Ah. Sì, uno straccio bagnato. Così. Poi no. Sì. Wow. E dai la forma. Vedi che, come ti dicevo, deve stare in piedi. Sì. Quindi ci vuole un po' di altezza, sempre? Sì, perché poi la tagli a fette Ah. e la lasci riposare un attimo, così. Però è abbastanza alto qua, no? Sì. Questa parte. Sì, sì. Ecco qua. Così. E invece questo cos'è? Dopo per tagliarla. Ah sì? Sì. Ah, ho capito. Come filo, Sì, sì. si taglia così.
Ah, bravo. Sì, dai. Come quello che taglia. Ok, basta. Se non si fredda. Il dialetto però. Sì, Sì. rosticciata vorrebbe dire, Ah. nel senso che è molto arrostito, ecco, in questo senso. Che anni sono che sei qua? Tanto, sono arrivati nell'89. 89, la miseria, 32 anni. Se non mi ricordo il nome. Non ti ricordi il nome? No, aspetta, un nome strano. Ce l'ho sul cellulare. Eh. Prego. Ah, bisogna continuare a fare così. Se lo bruciano. Più o meno quanto tempo? 10 minuti. Quanto tempo è passato? Quasi 20 minuti. Straccio bagnato. Per che cosa? Perché Per gli dà abbassare un la po' di, temperatura. sì, ma gli dà un po' di umidità Mhm.